ma va lasci andare giù di là ecco imbucca la cosiera lasci non fare un cazzo e non frenare o far niente è un guerriero però non vorrei che ce ne fosse dentro davvero troppo come aggiustare una guarnizioncina che perde no dai si ve la lascia andare e basta adesso già tiene vai avanti vai avanti ancora dove l'ha messa? in mezzo ma perché qui in cima alla salita? tira l'avanti il coso non l'appoggio passa sopra tutti non l'appoggio dopo può giocare la nera pianta non è la storia la cosa è tutto solo allora la scorpa quella la devi ancora vendere? ma va ma chissà quanto tempo ma l'avranno già mi prendono in giro e basta mi prendono in giro e basta mi prendono in giro e basta